l'arca approda qua i raggi la banchina ehi, gettate la gomena e subito sento sulle spalle il peso del davanzale di pietra il sole ha essicato col caldo la notte del diluvio dalla finestra arroventato accolgo il giorno solo un monte sul globo è il chilimangiaro un punto sulla mappa dell'Africa e il Kenya il globo dalla testa calva io sopra mi incurvo per il dolore in questo ammasso di pena vorrebbe il mondo abbrancare i seni viventi dai monti e dai poli rovente e pietroso faccia colare lava lungo tutte le dimore così vorrei singhiozzare io corso comunista l'antica nobiltà era mio padre delicata ho la pelle delle mani forse coi versi tracannerò i miei giorni senza aver visto nemmeno un tornio ma col respiro con la voce col palpito con tutte le cime dei capelli irti d'orrore con i fori delle narici con i chiodi dagli occhi col dente che stride nell'urlo felino col riccio della pelle con le crespe labbiose dei sopraccigli con un trilione di pori con tutti i pori sino all'ultimo in autunno d'estate in primavera d'inverno di giorno nel sonno io odio e rifiuto tutto questo tutto tutto che in noi ha inculcato l'antica schiavitù tutto che sciame di meschinità si è posato e si posa sulla vita persino nel nostro ordine imbandierato di rosso non vi darò la gioia di vedermi placato sotto un colpo ne presto intonerete dietro a me il riposo in pace al mio talento mi avranno soltanto con un colpo alle spalle i d'antib non mireranno alla mia fronte quattro volte invecchierò quattro volte sarò ancora giovane prima di scendere nella tomba ovunque io muoia morirò cantando ovunque io cada lo so sarò degno di giacere con chi è caduto sotto la rossa bandiera ma comunque vada la morte è sempre morte è spaventoso non amare terribile non osare più c'è per tutti un colpo per tutti un coltello ma per me che cosa e quando nell'infanzia forse sul fondo ritrovo in tutto dieci giorni discreti e quel che tocca gli altri per me già basterebbe ma no vedete non l'ho avuto credere all'aldilà lieve il viaggio di prova basta tendere la mano e in un attimo il colpo ti traccia nell'oltretomba il cammino similante ma che fare se con tutta se con tutta l'ampiezza del cuore io ho creduto e credo in questa vita in questo mondo prolungate l'attesa quanto più vi piace io vedo chiaro con chiarezza allucinante al punto che basterebbe sciogliere la rima per rirrompere sopra un verso in una vita meravigliosa ma dovrò forse chiedermi è questa è quella vedo vedo tutto chiaramente anche i dettagli aria su aria quasi pietra su pietra inaccessibile alla polvere alla putredine rifulgente si leva sui secoli il laboratorio delle resurrezioni umane eccolo il placido chimico dalla fronte spaziosa che si acciglia dinanzi all'esperimento nel libro tutta la terra ricerca un cognome ventesimo secolo chi resuscitare Mayakovsky meglio un tipo più brillante non era poi gran che bello quel poeta io allora griderò da questa pagina d'oggi non sfogliare più oltre fammi resuscitare iniettami sangue nel cuore e in tutte le vene ficcami sul cranio idee non ho vissuto fino in fondo la mia vita terrena sulla terra non ho avuto tutto il mio amore ero colossale di statura ma perché per simili cose già basta una pulce cicolare con la penna rintanato in una stanza ripiegato come un paio d'occhiali nell'astuccio quel che vorrete lo farò per niente pulire lavare bighellonare spazzare star di guardia potrò farvi se vorrete anche il portiere ne avete portieri da voi io ero allegro ma che serve l'allegria se il nostro dolore è un pantano oggi quando mostrano i denti è solo per stridere e addentare se ne vedono tante fatica dolore chiamatemi uno scherzo può sempre servire con sciarade di perboli ed allegorie vi diletterò burlando in versi ho amato non conta rimestare nel passato soffri tanto peggio vivi e ti porti la tua pena amo anche gli animali e voi ne avete? prendetemi allora come guardiano io amo le bestie se vedo un botolo ce n'è uno dal fornaio tutto spelacchiato sono pronto a donargli il mio fegato non importa caro to mangia amore forse forse un giorno da un viottolo dello zoo lei dai che amava le bestie entrerà nel parco sorridente come nella foto sul tavolo è tanto bella lei certo rinascerà il vostro trentesimo secolo sorvolerà lo sciame di nezie che dilaniano il cuore ci ripaghiamo ormai dell'amore non vissuto con le stelle di notti senza fine risuscitami non fosse altro perché da poeta t'ho atteso ripudiando le assurdità di ogni giorno risuscitami anche solo per questo risuscitami voglio vivere tutta la mia vita perché non ci sia più l'amore ancella di matrimoni di lascivia e di un pezzo di pane maledicendo i letti balzando sul materasso si espanda l'amore in tutto l'universo perché il giorno che il dolore degrada non sia mendicato per amore di Cristo perché tutta la terra si rivolti al primo grido compagno per non essere più vittime dei covi delle case perché possa nella famiglia d'ora in poi essere padre almeno l'universo essere madre almeno la terra che si rilassero di un amore che si rilassero di un amore di un amore di un amore di un amore Grazie a tutti